Buongiorno, sono Rui Navallone. Vorrei fare una comunicazione su un argomento molto importante che è la menzogna, chiaramente la verità. Dietro della menzogna c'è sempre una strategia, una necessità o di nascondere o di manipolare. E le due motivazioni non sono uguali. Perché nascondere, dietro il fatto di voler nascondere c'è la vergogna, ci sono dei sentimenti, diciamo, il bisogno di proteggere qualcuno, il fatto che si dice che tutte le verità non sono buone a dire, e c'è un'altra forma di menzogna che perciò nella prima è molto legato alla fragilità, alla vulnerabilità di una persona e la sua difficoltà di affrontare il mondo o gli altri nel mondo. Nella seconda strategia si tratta proprio di manipolare e capite che è un altro livello, un altro gradino in questo meccanismo di usare la parola letteralmente per arrivare a dei scopi personali. E allora la parola è un strumento di una potenza totalmente straordinaria, importantissima, di una potenza totale. E io ho messo tanto tempo della mia vita, tanti anni, per giustamente eliminare tutte le persone nella mia vita che dicono una cosa e ne fanno un'altra. Perché questo è l'elemento motore maggiore della manipolazione. Invece la mia fiducia ho imparato a darla esclusivamente a chi fa ciò che dice, perché questo è la base, il fondamento della verità. Se non siamo capaci di mettere insieme la parola e l'azione, capite che una persona che fa così è in permanente opposizione a se stesso. E quando questa opposizione a se stesso è per manipolare gli altri, arriviamo a un livello di gravità molto importante, perché in un certo modo per manipolare gli altri la persona va a entrare sempre più in dualità personale e la parola cerca di mettere la persona in luce e l'azione contraria alla parola fa che entra sempre più di più nel buio, nelle tenebre. Allora, è estremamente importante. La verità è un atto fondamentale e capite che dare la sua fiducia a una persona che mente è assolutamente controproductivo. Sappiamo tutti che solo a chi ci dice la verità possiamo dare fiducia, è una cosa basilare. Ma l'essere umano è diventato talmente geniale nell'arte della manipolazione, della prestidigitazione, del nascondere, del trasformare, che arriviamo a un punto dove sapere dove è la verità è complicato. A livello del potere, la gente che ci dirige ha seguito delle scuole molto di commercio, di politica, in quale
imparano letteralmente sono allenati per dimostrare una cosa e il suo contrario. È qualcosa di incredibile. Perciò questo è un esercizio che è arrivato a un certo momento nella Grecia antica. Alcuni filosofi hanno sviluppato questi meccanismi, è là che la Grecia ha cominciato a perdere la sua vibrazione di base, questa ricerca di verità che caratterizzano i grandi filosofi greci, e che la Grecia è andata verso la sua distruzione. E allora tutti i personaggi che ci dirigono passano il tempo a funzionare su questo principio, e quando uno lavora con queste forze, la conseguenza è che alla fine non crede più a niente. E come non crede più a niente, lo scopo della sua vita non è più la verità e diventa proprio la manipolazione. La manipolazione diventa lo scopo nascosto dietro tutte le sue parole. Ma c'è un elemento di verifico straordinario. Abbiamo lavorato nel corso sulla kinesiologia, e ogni volta che mentiamo si può in kinesiologia verificare che perdiamo energia. Ogni tipo di menzogna ci fa perdere energia. Qua la domanda è di sapere se nascondere una cosa è una menzogna, o se mentire perché pensiamo che l'altro non è capace di accettare una verità è anche una menzogna. Lo è. Dire il contrario della verità è sempre una menzogna e sempre ci fa perdere energia, ma l'intenzione che c'è dietro in un certo modo compensa parzialmente questa energia di base. Se l'intenzione di evitare a una persona di soffrire va a compensare parzialmente, invece se l'intenzione è di manipolare ancora di più, la persona perde energia. E allora, che significa perdere energia? Significa allontanarsi progressivamente del suo nucleo profondo, della parte di noi che è unita con il tutto e che perciò ha accesso attraverso quest'unione con il tutto alla verità del tutto. Perché che cos'è la verità? È il fatto di entrare nella forza di vita che inonda tutta la creazione e che è all'origine di tutte le forme fisiche, psicologiche o spirituali, di tutto ciò che esiste. E allora la vita merita il rispetto. E mentire in un certo modo è andare contro la vita e contro il rispetto meritato dalla vita. E allora uno va a perdere progressivamente la vita che c'è dentro e non si rende conto che più uno mente, più si allontana del nucleo, del suo centro profondo, che è che cos'è il nostro centro? È la parte di noi che è unito con il tutto e perciò che può comuniare con questo centro straordinario della creazione che si può simbolizzare per esempio in un sistema solare come un sole. C'è sempre un centro di quale nasce tutti, e all'interno del nostro corpo ogni cellula ha un centro che è il nucleo centrale cellulare, e capite che dopo di un momento il nostro corpo non ci va più riconoscere, le nostre cellule
non ci riconoscono più, perché la menzogna ci allontana del nostro corpo, del nostro centro, ma anche del nostro corpo, che diventa sempre più rigido, bloccato, crispato, tenso. E allora uno non si rende conto che attraverso la menzogna letteralmente assorbe l'energia di morto in se stesso. È veramente un argomento estremamente potente, perciò che nel vero lavoro spirituale si tratta di pulire tutte le nostre sorgenti di menzogna all'interno di noi e per riavvicinarsi sempre alla verità, che è questa luce infinita che ci inonda di tutte le comprensioni, di tutte le risposte, di tutte le soluzioni delle difficoltà che la vita ci propone. La verità è la soluzione alle difficoltà. E perciò che cominciare a dire la verità e anche capite che a livello soggettivo dire del male di qualcuno è solo vedere una piccola parte della persona, perché sicuramente la persona che vediamo in negativo non è esclusivamente, completamente negativo. E allora, quando cominciamo a dire qualcosa di brutto su una persona, possiamo correggere terminando con un lato positivo su questa persona, perché questo permette a questa persona di cambiare, di trasformarsi, e permette a noi di vedere almeno il 50% di positivo del bicchiere pieno invece di vedere il vuoto, e di avvicinarsi sempre di più alla verità. La verità è veramente la capacità che abbiamo di stare nudi davanti agli altri e assumere tutte le nostre facce e quando siamo nel vero siamo così belli che la gente non vede neanche più che siamo nudi, vede solo la bellezza che possiamo emanare. E questa è veramente la grande vittoria della verità, che è simbolizzata per esempio dalla stella nei tarocchi. E che è la verità, il regalo più bello e più alto che possiamo fare agli altri. Dopo, quando abbiamo paura di dire la verità perché pensiamo che le altre persone non sono pronte a riceverla, c'è sempre un momento in cui la persona è più aperta, si può preparare il terreno, e ricordiamoci che se il nostro conscio spesso ha paura di ricevere una verità, il nostro inconscio sa tutto. E perciò che uno dei grandi distacchi interiori è questa differenza fra la verità che non vogliamo vedere, ma che all'interno di noi sappiamo. E allora bisogna veramente che ci allineiamo, che allineiamo la nostra verità profonda e inconscio con quella, con la consapevolezza esteriore delle cose. La verità implica l'unificazione interna e l'accettazione di tutto ciò che succede nella vita come un grande regalo, anche se sul momento provoca una sofferenza. Con il tempo, se facciamo un lavoro su di noi, questa sofferenza si trasforma in una grande forza, in più bellezza,
in più grandezza di anima e perciò questo è veramente il grande regalo della verità.